buon compleanno brescia e ciao a tutti amici e amiche del genuano atipico ho iniziato così proprio perché questo è un video dedicato totalmente a breche ho ripreso una delle tante versioni delle tante cover che ho tentato di registrare in collaborazione con mini music di guasto d'amore avrei voluto inserire anche altre cover mi sono reso conto che non sono venute come avrei voluto anche in questa sicuramente ci saranno stonature e mi scuso ma vi assicuro che la volontà era quella di omaggiare appunto andrea nel modo migliore con la canzone che più rappresenta il suo legame con il genoa e tra l'altro con la canzone che ci ha accompagnato nella cavalcata dello scorso della ormai due stagioni fa se ormai calcoliamo la 2024 25 in corso d'opera quindi diciamo due stagioni fa per la promozione in serie a spero che nonostante le nostre notori appreziate spero che andrea apprezzi questo questo video questo sport ringrazio amico mini music e vi lascio alla musica ancora buon compleanno andrea e se non avessi una bandiera non saprai che vento tira una canzone leggera che mi pesi sulla vita quella voglia di cantare fino a farmi lacrimare perché una guerra d'amore vale come una partita se non avessi mai perso non saprei cos'è la sfida se non avessi un complesso stare un morto che cammina questo sale sulla pelle mi fa quasi luccicare ma poi brucia come il fuoco e dopo inizia a farmi male ho un guasto d'amore non riesco a star bene perché non ti vedo per tutte stesse sere ho un guasto d'amore se vedo grifone mi trema la pancia mi vibra la voce e quando ti vedo mi fa innamorare perché se tradisci la faccio passare gli stessi colori che cadono in mare quando il sole tramonta senza salutare non è un uomo non è un uomo non è un uomo non è un uomo No, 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 no Grazie a tutti.